Il treno di l'esercitato di centrale venga, vengo a fondo del pantano si, el tambien viene, por favor no, no, no. hello, guys and tots. glad to meet you Look out the window. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Now what? We're going for a walk. What? A walk.